Non c'entra, non c'entra Fai vedere il numero, bravo Numero 77 ha vinto Ed ecco il secondo 99 Ed ecco altri due 96, 93 Ed ecco gli altri indietro Hanno già iniziato la balota La macchina va ferma un attimo Non li hanno presi per un piano 17, 29, 28 87, 97 7, 21, 84 3 E 92 Forza avanti per favore Avanti avanti che c'è tutto il gruppo Adesso c'è tutto il gruppo Come hanno tutto lo stesso numero Un attimo di pacienza per la macchina C'è tutto il gruppo Eccoli qua Attenzione Ecco tutto il gruppo Quarattone Stava volato anche Valentino Guarda E vince 80 11, 16, 18 E' arrivato il gruppo Abbiamo in ultima Atta 31, 13, 12, 82, 26, 86, 72 Da tardi che c'è tutto il gruppo E' arrivato il gruppo Adesso un peore